Un altro, secondo me, è questo vile Ok, posso discolparmi? Allora io l'ho già fatto una volta, non lo rifarei, lo sai, sono un buono Il vile c'è il traditore nel sangue Sai quando gli anziani al bar fanno quel verso? A briscola Così No, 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 che schifo Tu sei il prodotto di quei versi C'è un altro amico che non abbiamo ancora Considerato, ciao Buonasera, pensavo vi foste scordati di me per un attimo Sì, infatti, ma Effettivamente è così È quello che è successo Io mi sono ricordato, hai visto? Gli altri si erano dimenticati Io invece ho detto no, adesso Sì, sì, sono questo qui Ma Piedina oggi sta dormendo come poche cose No, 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 scusate, stavo ammirando la live Eh, non devi ammirarla Mi incanto, mi incanto e non è male Ok, la smetti immediatamente, grazie Puoi smetterla? Ok Parla allora No, sto spettando che Piedina mi dimostra Parla! Sì, scusa, stavo guardando Cico Che è là tutto come un goblin in mezzo all'abirito Oh, continua Eh, non so più cosa dire adesso Continua! Sì, sì, ma tira fuori Cico Non puoi lasciarlo là con il coso in testa Che non vede niente, poveraccio Continua Non si può togliere questo Ma parla solo lui per dieci minuti, vai No, eh, no, ragazzi No, eh, basta Per dieci minuti non so cosa dire Continua! Ma che non so più cosa dire, aiuto Qualcuno mi dili fuori Sto provando, sto parlando Sto parlando con me stesso Ma perché devo essere sempre io? Senza Elytra L'Elytra! Ok, vabbè, era per sicurezza Per sicurezza Io che ho detto? Senza Elytra E' tu che hai fatto? E' stato con l'Elytra E' adesso E quindi tu che fai schifo? Fai schifo Eh, eh sì Vieni sotto Ci sono Ah, no Due fuori Ma male Vieni sotto Sono sotto Dai, scendete amici Non mi lasciate sotto Mi sento in pericolo Hai sbagliato Un pochino più là Sta piovendo Sta piovendo Ah, no Quanto invitai? Eh, no Adesso sono a posto Ho sempre Era proprio una trappola Ah, no E' monio 5 Ma di che sei morto? Ma di che sei morto? Ma infatti C'è boh Sono onesto Ammazzalo, ammazzalo Finché noi Ti sta rompendo l'arco Ti si sta rompendo l'arco Ma non è vero Ma è a metà Ma ho deficiente Eh, scusa, eh Eh, cioè È poco È tanto comunque Ma siete difficili Ma cosa Ma che malattia è oggi? Ma lascia perdere Piadina E scendi Dov'eri? Sono qui sopra Che stavo pensando Di dire una cosa Però non l'ho ancora detta Ma questo è deficiente Cioè io non ci posso No, no È sbagliato Cioè ma tu ti rendi conto? Stavo aspettando Il momento giusto È che mi sono rotto Io non ho parole Cioè io quando succedono queste Ma puoi evitare almeno Di uscirte Con queste stupidaggini? Eh, lo so È che non sapevo cosa dire È la verità Ma questa malattia ogni tanto Ma non lo dire Ma è una scemenza Ma scusa Ma può essere Che tu stavi pensando A quello che dovevi dire Dieci minuti Che sei zitto Voglio un po' di sushi Prendi Voglio un po' di sushi Prendi Prendi Prendi